A colazione Banana Oddio No, non metterlo, è imbarazzante Penne alla bolognese Oddio, dovete vederlo È da farlo della pasta Sera Dopo tutto quello che abbiamo assaggiato Non ce la faccio più Zuffa goulash Oddio, raga Raga, assurdo, mi piace Raghi, la mia giornata da astronauta è finita Ciao Come è andata, Fili? Non è andata Come, non si dice? Ciao Non si dice! Corri È dura arrivare nello spazio